Calabresella mia, faccio mammura, cura sardetta e ovine cerò. I pensierini di Mava fancù. Passiando per Roma, mi sono scontrata con una bancaretta, non è potuto resistere alla tentazione da guardare. Chine e ogni prelibatezza, squisitezza, proprio da Calabria Saudita. Come chiami io affettuosamente a terra mia? Luigi Veronelli, famoso giornalista gastronomo, ha decantato Vino e Giro, che era cittadina mia, natale, dove sono nata, come un prodotto di grande prestigio, proprio una cosa fina, la terra calabrese, che anticamente, ai tempi della Magna Grecia, veniva mannata come un regalo, e su certe imbarcazioni, cercava i barcette, all'atleta che vinceva l'Olimpiade di Atena, da Grecia. A Sardegna, poi, che è una specie di sarza che si spalma e che si fa cru bianchetto, che è la neonata di sardine sui sardicetti piccolo piccola, che una volta a pipana, a salana, e bene scacciata di terza l'ora, e là alassene così per mise e mise. Poi c'è un'altra specialità, e chissà cosa, con la sardetta posso dire che mi sono svezzata. E poi chissà, che un po' canta, io proprio non sente niente. Si dice che di tempo della guerra, Sardetta era come una specie di caviale di povero, perché ne potevano piare assai i pescatori del luogo, e mentre oggi è considerata una cosa proprio di lusso, che ha convenzione antivascette, di cose, e fricano i turisti, viene a certi prezzi proprio ad arcare Dio. I spinnano, poveretti, ma pure ai cirotano. E veniva a misa pure un tumorzetto di contadina, che una colazione antica, che si preparava di piatto, ma da pitta, e che è un pano calabrese, un pano tipico da Calabria, e per allungare, per smorzare un piccante, un bruciore, ci mettevano l'olio, un bell'olio d'oliva extravergine, e una bottiglia buona e vino cerò. E un colore bello, rosso, rubino, e un sapore così forte e vellutato, che proprio sapeva come i frutti che si trovano in un bosco. Insomma, Mucerò, cura sardetta, era morta soia. E potesse continuare, o come potesse continuare a parlare altre cose buone, come un burrino, che è un formaggio morbido, che appare a un cuglione, no? Un palloncino, e che è imbottito di questo burro fuso, no? Squagliato proprio, e in una provola pura, una provola calabrese, una bella provola grossa, grassa, come una femmina formosa, che viene squagliata come una scamorza, e si sentono un profumo, un odore, una cosa fina proprio. Ma mi fermo qua, perché solo a scrivere queste cose mi sento un languore nello stomaco e mi sogno un chiaro culo come un palloncino. Calabrisella vostra, Mava, fanculo. Calabrisella mia, Calabrisella mia, Calabrisella mia, facci mamma, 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 facci mamma,
lullallero, lullallero, stracala, prescala, pulire nel metallo, lullallero, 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 tenne una festa con l'invitata e una niente è preparata. Meno male che dopo c'è pensata a rucumpare ai invitata, che mi porta una buona fressurata e patate. Patate, pepe salate. Cancuno sordo va pure risparmiato e un paio manco al supermercato. No, con no craie. No, con no craie. Porto tu pane che mi è mugato, porto tu vino che mi è lucido e moglie appena cantata, porto una soppressata, una brolla squagliata, una buona fressurata e Alice meglio su scattiata. Oi cumpa che te è metata, oi cumpa che te è metata. Rastecan, wello, come Bobo Marley. Cumba, grazie dell'invito, e sono tutto lusingato. A proposito di sordo che ti avevi prestato, pochi scontiamo pure, cumpa, cosa matata. Tanto tu a tavola l'ha parata, vuoi che te l'apparecchi pure una forchetta in una posata. Canguno sordo ma pure risparmiato e un boire manca al supermercato. Con no craie. No, con no craie. Oi cumba, mo m'è ingazzata, ma te pare una matata. Uno poco è astutata, poi rigna una carriolata e mugger m'è appena cantata, pure i piatti vo lavata. Chissà c'era vo passata, tra tu sordo vo prestata. Oi cumba, che m'è matata. Tu dici manne mo, un dici manne giù, oi cumba, ma va a fanculo. Tu dici manne mo, un dici manne giù, oi cumba, ma va a fanculo.